Scusa, scusa un attimo. Scusa, scusa un attimo. Di Messina, proprio qui, fronte al Duomo, alle spalle del Duomo. Stanno per partire. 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 La bandana rosa originale del filo di casa e ancora, se calmo, se calmo, se calmo, se calmo. Se calmo, se calmo, se calmo, se calmo. La bandana rosa originale del filo di casa e ancora, se calmo, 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 se calmo. La bandana rosa originale del filo di casa e ancora, se calmo, se calmo, se calmo, se calmo, se calmo, se calmo, se calmo. La bandana rosa originale del filo di casa e ancora, se calmo, se calmo, se calmo, se calmo, se calmo, se calmo. La bandana rosa originale del filo di casa e ancora, se calmo, se calmo, se calmo, se calmo, se calmo, se calmo, se calmo. La bandana rosa originale del filo di casa e ancora, se calmo, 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 se calmo. La bandana rosa originale del filo di casa e ancora, se calmo, se calmo, se calmo, se calmo, se calmo, se calmo, se calmo. Viene a vedere la macchia rossa originale del Pesino, il Pesino Roma, il Pesino Roma, il Pesino Roma e il Pesino Roma, il Pesino Roma e il Pesino Roma. Il Pesino Roma, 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 il Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.